A spiaggia non ci sono colori, la luce quando è intensa uguaglia la sua assenza, perciò ogni presenza è smemorata e senza trauma, acquisita solitudine. Le parole hanno la sorte dei colori, disteso sulla sabbia parla un altro, sulla sabbia, supino, con le mani dietro la testa, le parole vanno in alto, chi le insegue più? Bocconi con le mani sotto il mento, le parole scendono rare, chi le collega più? Sembra meglio ascoltare in due il tuo corpo e tu, Ma il suono senza intervento è magma, è mare, non ha senso ascoltare il mare, è discreto il sole, non fa rumore, il mondo orizzontale è senza qualità, La sostanza è sostanza indifferente, precede la qualità disuguaglianza.